Capace NANGÒ Capace NANGÒ Capace NANGÒ Capace NANGÒ DI QUAN U DI QUAN U DI QUAN U DI sopra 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 incidente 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 avventura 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 impaurito impaurito 害怕 impaurito 害怕 impaurito 害怕 essere d'accordo 同意 essere d'accordo 同意 essere d'accordo 同意 essere d'accordo 同意 permettere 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 già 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 prendere in prestito capace capace di sopra incidente avventura avventura impaurito impaurito essere d'accordo essere d'accordo permettere permettere già prendere in prestito prendere in prestito tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due tu anche anche ambulanza 救護車 ambulanza 救護車 ambulanza 救護車 trao 其中 trao 其中 trao 其中 trao 其中 angelo 天使 angelo 天使 arrabbiato fennu arrabbiato fennu arrabbiato fennu arrabbiato fennu qualunque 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 discutere discutere in giro in giro in giro in giro assistere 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 tutti e due tutti e due anche anche ambulanza ambulanza 救護車 tra 其中 tra 其中 angelo 天使 angelo 天使 arrabbiato 愤怒 arrabbiato 愤怒 qualunque rünhe qualunque rünhe discutere zhenglun discutere zhenglun in giro zhouwei in giro zhouwei assistere chú xì assistere chú xì sveglio su singh sveglio su singh sveglio sveglio su singh mali quai mali quai mali quai mali quai las chú xì canestro lancio per la canestro lancio per la canestro lancio bagno yi bagno yi bagno yi bagno yi spiaggia haitan spiaggia haitan spiaggia haitan spiaggia haitan perché inwey perché inwey diventare chongwei diventare chongwei diventare chongwei diventare chongwei dietro a bei ho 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 credere appartenere sveglio male pellacanestro pellacanestro bagno spiaggia spiaggia perché perché diventare diventare dietro a dietro a credere credere appartenere appartenere accanto pan accanto pan accanto pan meglio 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 fra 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 mordere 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 contro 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 fra amaro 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 cu bloccare cu bloccare cu bloccare cu sangue xie sangue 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 soffio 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 smussato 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 accanto meglio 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 fra mordere mordere contro contro amaro cu amaro cu bloccare sangue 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 soffio chui soffio chui smussato dun smussato dun un altro un altro un altro publico chung publico chung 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 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nulla 什么 nulla 什么 nulla 什么 comunque 無論如何 comunque 無論如何 comunque 無論如何 comunque 無論如何 scusarsi 道歉 scusarsi 道歉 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 apprezzare 心上 apprezzare 心上 apprezzare 心上 apprezzare 心上 rompere 打破 rompere 打破 rompere 打破 rompere 打破 luminosa 亮 luminosa 亮 luminosa 亮 luminosa un altro 另一個 un altro 另一個 público 聽眾 público 聽眾 noioso 無聊 noioso 無聊 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nulla 什麼 nulla 什麼 comunque 無論如何 comunque 無論如何 scusarsi 道歉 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 apprezzare 心上 apprezzare 心上 rompere 打破 rompere 打破 luminosa 亮 luminosa 亮 portare 帶來 portare 帶來 portare 帶來 portare insetto insetto 且聽氣 insetto 且聽氣 insetto 且聽氣 insetto 且聽氣 calma 冷靜 calma 冷靜 calma 冷靜 capitale 首都 capitale 首都 capitale 首都 capitale 首都 capitano 隊長 capitano 隊長 capitano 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 隊長 cura 關心 cura 關心 cura 關心 cartone animato 動畫 cartone animato 動畫 cartone animato 動畫 con contanti contanti castello 城堡 castello 城堡 castello castello 城堡 causa 原因 causa 原因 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 causa 原因 原因 portare 帶來 portare 帶來 insetto ansero insetto 窜 이케 里 capitale 首都 capitale 首都 capitano 隊長 capitano 隊長 cura 關心 cura 關心 cartone animato 動畫片 cartone animato 動畫片 contanti 現金 contanti 現金 castello 城堡 castello 城堡 causa 原因 causa 原因 celebrare 慶祝 celebrare 慶祝 celebrare 慶祝 celebrare 慶祝 secolo 世紀 secolo 世紀 secolo 世紀 secolo 世紀 certo 某些 certo 某些 certo 某些 certo 某些 a buon mercato lien價 a buon mercato lien價 a buon mercato lien價 a buon mercato lien價 scendere cerchio CERCHIO CLASSE CLASSE INTELLIGENTE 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 SCALATA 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 PÁ SCALATA PÁ COSTA BIN COSTA BIN COSTA BIN COSTA BIN CELEBRARE CHINGZU CELEBRARE CHINGZU SECOLO SHIJI SECOLO SHIJI CERTO MOXIE CERTO MOXIE A BUON MERCATO A BUON MERCATO LIENCIA A BUON MERCATO LIENCIA SCEGLIERE SCIENZER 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 CERCHIO CEN CERCHIO CEN CLASSE LÈ CLASSE LÈ INTELLIGENTE CONGMING INTELLIGENTE CONGMING SCALATA PÁ SCALATA PÁ COSTA COCA COLA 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 RACCOGLIERE SOGI RACCOGLIERE SOGI Raccogliere. Raccogliere. Università. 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 Pettine. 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 Confortevole. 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 Comico. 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 Hwajji. Azienda. Kongsì. Azienda. Kongsì. Azienda. Kongsì. Azienda. Kongsì. Lamentarsi. Pouyuan. Lamentarsi. Pouyuan. Lamentarsi. Pouyuan. Lamentarsi. Pouyuan. CONFUSO COSTRUIRE COCA COLA RACCOGLIERE UNIVERSITA PETTINE CONFORTEVOLE CONFORTEVOLE COMICO COMICO HUA GI AZIENDA CONGSY CONGSY LAMENTARSI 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 BAUYUAN CONFUSO MIHUO CONFUSO MIHUO CONFUSO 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 scacchi chi cinese 中文 cinese 中文 cinese 中文 cinese cioccolato cioccoli cioccolato cioccoli cioccolato cioccoli cioccolato cioccoli continua città continua città continua città continua città copia fugi copia fugi copia fugi copia fugi bolla ci pao bolla ci pao bolla ci pao bolla ci pao attento 小心 attento 小心 attento 小心 attento 小心 natale sengdàn natale sengdàn natale sengdàn natale sengdàn congratulazione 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 giùhe contenere bao hàn contenere bao hàn scacchi chi scacchi chi cinese cinese 中文 cinese 中文 cioccolato cioccoli cioccolato cioccoli continua città continua città copia fuggì copia fuggì bolla ci pao bolla ci pao attento 小心 attento 小心 natale sengdàn natale sengdàn grotta donxue grotta donxue grotta donxue grotta donxue circo ma città circo ma città circo ma città chiaramente sì müngcprocess ciò bad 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 bichù guarbaroba bichù guarbaroba bichù corretta 正確 corretta 正確 corretta 正確 corretta 正確 tosse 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 gusse contare lazy contare lazy contare lazy contar usually chi su coppia i tuoi coppia i tuoi coppia i tuoi coppia i tuoi coraggio 용 cii coraggio 용 cii coraggio 용 cii coraggio 용 cii tranne chiulār tranne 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 grotta circo chiaramente chiaramente guarda roba guarda roba corretta tosse tosse contare contare copia copia coraggio coraggio trane trane scambio gianghwan scambio gianghwan scambio gianghwan scambio gianghwan creare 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 pericoloso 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 morto caro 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 carolo delicioso caro caro dizionario zidien diverso 不同 diverso 不同 diverso 不同 diverso 不同 difficile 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 難 difficile 難 scambio gianghuan scambio gianghuan creare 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 pericoloso 危險 pericoloso 危險 buio 暗 暗 morto 死 morto 死 caro caro cing caro cing delizioso mayweide delizioso mayweide dizionario zidien dizionario zidien diverso 不同 diverso 不同 difficile 難 difficile 難 diligente cingfeng cingfeng diligente cingfeng diligente cingfeng dividere huafen dividere huafen dividere huafen Dividere Doppio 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 Disegnare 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 Durante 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 Presto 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 O Ho O Ho O Ho Ho Altro Città Altro Città Altro Città Altro Città Imbarazzato Ganga Imbarazzato Ganga Imbarazzato Ganga Ingegnare Gongcheng shi Ingegnare Gongcheng shi Ingegnare Gongcheng shi Ingegnare Gongcheng shi Diligente Diligente Dividere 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 Doppio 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 Disegnare Dinsegnare Dワ Durante Dòng Durante Presto zào presto zào o ho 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 altro cita altro cita imbarazzato ganga imbarazzato ganga ingegnere gongcheng shi ingegnere gongcheng shi abbastanza zú gò abbastanza zú gò zú gò abbastanza zú gò abbastanza zú gò accedere zú gò accedere zú gò accedere zú gò accedere zú gò entrata fuga fuga mai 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 eccitare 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 aspettarsi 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 poteva crepa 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 liewen stresciare abbastanza abbastanza 足夠 accedere 輸入 accedere 輸入 entrata rucco entrata rucco fuga tau yi fuga tau yi mai mai cheng jing mai cheng jing eccitare gifà eccitare gifà aspettarsi chンナ aspettarsi chěwang ciwón poteva COI POTEVA COI CREPA LEWEN CREPA LEWEN STRISCIARE PÁXING STRISCIARE PÁXING ATTRAVERSAMENTO PEDONALE RENXING HANGDAU ATTRAVERSAMENTO PEDONALE RENXING HANGDAU ATTRAVERSAMENTO PEDONALE RENXING HANGDAU ATTRAVERSAMENTO PEDONALE RENXING HANGDAU CORONA WANGGUAN CORONA WANGGUAN CORONA WANGGUAN CORONA Quotidiano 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 Data Data Progettista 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 Ottavo Dibá Ottavo Dibá Ottavo Dibá Differenza Differenza Dinosauro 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 Colossauro Colong Vertiginoso Taoyun Vertiginoso Taoyun Vertiginoso Taoyun Vertiginoso Taoyun Desiderio Giuwang Desiderio Giuwang Desiderio Giuwang Desiderio Giuwang Attraversamento pedonale Renxing hengdao Attraversamento pedonale Renxing hengdao Corona Wangguan Corona Wangguan Quotidiano Giuwang Quotidiano Giuwang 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 Progettista Resist Progettista . Vestiderio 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 dinosauro vertiginoso desiderio desiderio polvere 灰尘 灰尘 polvere 灰尘 polvere 灰尘 polvere 灰尘 undicesimo spiegare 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 esprimere 表達 esprimere 表達 esprimere 表達 fallimento 失敗 fallimento 失敗 fallimento 失敗 fallimento 失敗 fallimento culpe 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 gozang favore penai favore penai favore penai favore penai paura congiu paura congiu paura congiu paura polvere polvere ogni un dicesimo di sii un dicesimo di sii spiegare spiegare esprimere esprimere fallimento fallimento 失敗 famoso giù ming famoso giù ming colpa guzang colpa guzang favore pien ai favore pien ai paura congi paura congi sebre fa rè sebre fa rè sebre fa rè sebre fa rè campo līng yī līng yī campo līng yī campo līng yī līng yī līng yī joo trova zào trova zào dito sòu zhi dito sòu zhi dito sòu zhi dito sòu zhi primo diì primo diì primo diì primo diì fissare guudin fissare guudin fissare guudin fissare guudin palimento 地板 palimento 地板 palimento 地板 palimento 地板 seguire 跟随 seguire 跟随 跟随 seguire 跟随 straniero 國外 straniero 國外 straniero 國外 straniero 國外 febbre 放熱 febbre 放熱 campo 領域 campo 領域 riempire 甜 riempire 甜 trova 找 trova 找 dito 手指 dito 手指 primo 第一 primo 第一 fissare fissare 固定 fissare 固定 fagimento 地板 fagimento 地板 地板 seguire 跟随 seguire 跟随 straniero 國外 straniero 國外 dimenticare 忘記 dimenticare 忘記 dimenticare 忘記 dimenticare 忘記 perdonare 原諒 perdonare 原諒 perdonare 原諒 perdonare 原諒 il quarto 第四 il quarto 第四 il quarto 第四 guadagno 获得 guadagno 获得 guadagno 获得 guadagno 获得 generale 一般 generale 一般 generale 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 一般 ottenere 得到 ottenere 得到 ottenere 得到 ottenere 得到 regalo ripien regalo ripien regalo ripien regalo ripien dare gay dare gay dare gay gay globo globo diciu globo diciu globo globo diciu colla jiao colla colla jiao dimenticare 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 wangji dimenticare perdonare yuenliang perdonare yuenliang il cuarto il cuarto dì sì il cuarto dì sì guadagno guadagno quodde guadagno quodde generale iban generale iban ottenere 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 detdau regalo ripien regalo ripien dare dare gai dare gai globo diciu globo diciu colla jiao colla jiao obiettivo mubià obiettivo mubià obiettivo mubià obiettivo mubià bene ha bene ha bene ha bene grado nianchi grado nianchi grado nianchi diplomato pia diplomato pia diplomato pia diplomato erba drogeria zahho drogeria zahho drogeria zahho drogeria zahho crescere zengjang crescere zengjang crescere zengjang crescere zengjang guida zinan guida zinan guida zinan guida zi nan palestra jen shen fang palestra jen shen fang palestra jen shen fang abitudine xiguan abitudine xiguan abitudine xiguan abitudine xiguan obiettivo mubiao obiettivo mubiao bene hao bene hao grado nianji grado nianji diplomato bie diplomato bie erba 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 jen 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 pazują who jen shen fang o fa balestra jen shen fang balestra jen shen fang abitudine xìguan abitudine xìguan metà ban metà ban metà ban metà ban maniglia chuli maniglia chuli maniglia chuli maniglia chuli preferito xìai preferito xìai preferito xìai preferito xìai francese fà guò francese fà guò francese fà guò francese fà guò amichevole yu hao amichevole yu hao amichevole yu hao amichevole yu hao frustrare zunà frustrare zunà frustrare zunà frustrare zunà ulteriore xìni bu xìni bu ulteriore xìni bu ulteriore xìni bu xìni bu box auto c'è cu box auto c'è cu box auto c'è cu box auto c'è cu martello c'è cu heartule c'è cu a fazzoletto show pa fazzoletto show pa metà da metà da maniglia truly maniglia truly preferito siiai preferito siiai francese fà guò francese fà guò amichevole yu hao amichevole yu hao frustrare zunà frustrare zunà ulteriore jing yibu ulteriore jing yibu box auto ccoo box auto ccoo martello chui zi martello chui zi a fazzoletto show pa fazzoletto show pa odiare thank you odiare thank you odiare thank you odiare Levi tempi porm di sentire sentire paradiso pesante pesante nascondere escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi storia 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 passatempo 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 vacanza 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 odiare odiare sentire sentire paradiso paradiso 天堂 pesante 重 pesante 重 nascondere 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 passatempo vacanza vacanza onesto ospedale affamato fritta fredda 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 importante 重要 introdurre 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 isola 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 cuo jiang vaso guan vaso guan vaso guan vaso guan lavoro gong gieee fretta congmang fretta congmang se in dico in dico importante 重要 importante 重要 introdurre 介紹 introdurre 介紹 isola dao isola dao marmellata guo giang marmellata guo giang vaso guan vaso guan lavoro gongzuo lavoro gongzuo aderire jarru aderire jarru aderire jarru aderire jarru jungla conglin jungla conglin jungla conglin jungla ci si conservare bao qi conservare bao qi conservare bao qi ragazzo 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 cucina cucina gattino gattino conoscere conoscere lago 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 lingua zhe 語言 lingua zhe 語言 lingua zhe 語言 lingua zhe 語言 aderire 加入 giungla 从林 giungla 从林 appena appena 只是 appena 只是 conservare 保持 conservare 保持 ragazzo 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 cucina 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 cucfang gattino 小猫 小猫 gattino 小猫 小猫 conoscere 知道 conoscere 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 知道 lago lago 湖 lago 湖 lago 湖 linguaggio 语言 linguaggio 语言 语言 lavanderia pigro lan pigro lan pigro pigro lan prestare giè prestare giè prestare giè prestare giè limite chien zi limite chien zi limite chien zi linea chien linea linea chien linea ascolta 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 serratura serratura mal di testa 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 elicottero trisheng ji elicottero trisheng ji elicottero trisheng ji helicottero trisheng ji abbraccio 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 lavanderia pigro prestare limite linea ascolta ascolta elicottero elicottero abbraccio abbraccio ignorare dentro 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 interessante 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 Giapponese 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 posare pushe posare pushe posare pushe pushe mi m vita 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 solitario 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 lotto lotto fortunato fortunato 幸運 fortunato 幸運 fortunato 幸運 macchina ci macchina ci macchina ci macchina ci si ignorare si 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 dentro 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 nei nèi interessante nèi interessante nèi vita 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 si si solitario si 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 ma nèi si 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 marzo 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 mercato si mercato mercato si mercato si mercato si sposare si sposare si sposare si sposare potrebbe te potrebbe te potrebbe te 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 potrebbe significare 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 medicina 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 citare ti dao citare ti dao citare ti dao citare ti dao metallo cinsu metallo cinsu metallo cinsu metallo cinsu pazzo guang pazzo guang maniera maniera fang shi maniera fang shi marzo marzo mercato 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 si chan shi chan sposare jehun sposare jehun potrebbe pot su mo potre x!! jfi trans chiansj medicina citare metallo metallo mezzo mezzo mente xin shen perdere xia jie perdere xia jie perdere xia jie perdere xia jie momento csc momento shika momento shika momento shika i soldi i soldi ssd i soldi i soldi movimento un movimento un movimento un movimento un mossa un mossa un mossa un hilo un film un film un film un film un museo quarte museo borwuguan museo borwuguan museo borwuguan dovere 必需 dovere 必需 dovere 必需 dovere 必需 mezzo giunggian mezzo giunggian mente xin shen mente xin shen perdere xiao jiè perdere xiao jiè momento momento xiao jiè xiao jiè i soldi chien chien movimento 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 mossa mossa idong mossa idong film dienying film dienying museo borwuguan museo borwuguan dovere dovere chiodo ting chiodo ting chiodo ting chiodo ting bisogno bisogno chiodo bisogno chiodo bisogno chiodo vicino di casa lingi vicino di casa lingi vicino di casa lingi vicino di casa lingi nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 giornale 报diti giornale 報diti giornale 報diti giornale Bãozhi Simpatico Bucô Simpatico Bucô Simpatico Bucô Simpatico Bucô A voce alta Gãoshêng A voce alta Gãoshêng A voce alta Gãoshêng A voce alta Gãoshêng Avviso Juí Avviso Juí Avviso Juí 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 Oceano Haiyang Oceano Haiyang Oceano Haiyang Oceano Haiyang Olio Io Olio Io Olio Io Olio Io Chiodo Tinh Chiodo Tinh Bisogno Bisogno Ya Bisogno Si Ya Vicino Di casa Linji Vicino Di casa Linji Nervoso Cianjang Nervoso Giornale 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 Baudri Simpatico Baudri Baudri A voce alta Gãoshêng A voce alta Gãoshêng Avviso Avviso Juí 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 Oceano Haiyang Oceano Haiyang Olio Io Olio Io Jly Una volta Idan Una volta Idan Una volta Idan Magnete S partnership Magnete S кр Magnete S U P Magnete incontro misurare miracolo moderno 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte pulito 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 niente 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 una volta una volta magnete magnete incontro misurare miracolo miracolo moderno moderno maggior parte zui maggior parte zui pulito polpo zangyu polpo zangyu polpo zangyu spesso jingg chàng spesso jing chàng spesso jing chàng jing chàng solo solo ordine proprio proprio ユ up proprio ユ up proprio ユ up proprio ユ up pacco bağ pacco ba pacco ba pacco ba dolore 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 paio due paio due paio due palazzo gong palazzo gong palazzo gong palazzo gong perdona perdona polpo changyu polpo changyu spesso jing chang spesso jing chang solo zhiyou solo zhiyou ordine ding go ordine ding go proprio yung yu proprio yung yu pacco bao pacco bao dolore tong dolore tong dolore paio paio due due palazzo gong palazzo gong gong perdona shemian shemian perdona shemian shemian genitori fumu genitori fumu genitori fumu genitori fumu genitori genitori fumu passaggio tongguo passaggio patsho thongguo patsho tungguo patsho tongguo patsho patsho thongguo patsho patsho perfezionare perfezionare immagine perfrezo bilhota vegin even bilhota vegin an bilhota bilhota vegin an pilota 飞行員 piatto 盘子 piatto 盘子 piatto 盘子 piatto 盘子 poesia 詩 poesia 詩 poesia poesia popolare 流行 popolare 流行 popolare 流行 popolare 流行 genituri 父母 genituri fumu passaggio 通過 passaggio 通過 pace 和平 pace 和平 perfezionare perfezionare 完善 perfezionare 完善 immagine tupie immagine tupie peazo peAfo pe removes peず pe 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 Hoffa pe pito pe te pe que pe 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 قط pe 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 poesia poesia popolare leo xing popolare leo xing patata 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 patatica patatica patata patatica patata patata patatica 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 preferire premio premio tirare allievo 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 spingere spingere trimestre primestre primestre presto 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 Pratica Shijian Preferire Bijiang SiHuan Preferire Bijiang SiHuan Premio Chiang Premio Chiang Tirare La Allievo Allievo Tongkong Spingere Tui Spingere Tui Trimestre 25每分硬币 Trimestre 25每分硬币 Presto 快 Presto 快 Gara Gara Jongzu Gara Jongzu Aumentare Tigao Aumentare Tigao Aumentare Tigao Aumentare Tigao Leggere Dù Do Dù Leggere Dù Leggere Dù vero 真喜 vero 真喜 vero 真喜 vero 真喜 disco 記錄 disco gilu disco gilu disco gilu rifiuto la gi rifiuto la gi rifiuto la gi rifiuto la gi riparazione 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 rispetto RISPETTO DI FRONTE DI FRONTE AL DI FUORI PASSATO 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 AUMENTARE TIGAO AUMENTARE TIGAO LEGGERE DU LEGGERE DU VERO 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 RISPETTO RISPETTO ZONZUNG DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE arachide hua生 warriors hua生 arachide hua生 arachide hua生 zbucceare baos zbucceare baos zbucceare baos zbucceare baos Persona. Per favore. Stagno. Ufficio postale. Privato. Privato. Velocemente. Velocemente. Ristabilire. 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 Ritorno. Ristabilire. Ristabilire. Arachide. Arachide. Sbucciare. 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 Bao. Persona. Reng. Persona. Reng. Per favore. Qing. Per favore. Qing. Stagno. Shittang. Stagno. Shittang. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Privato. SIREN DE PRIVATO SIREN DE VELOCEMENTE HEN QUAI VELOCEMENTE HEN QUAI RISTABILIRE HUI FU RISTABILIRE HUI FU RITORNO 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 RICCO FUNGFU RICCO FUNGFU RICCO FUNGFU RICCO FUNGFU ROCHA YAN SHI ROCHA ROCHA YAN SHI ROCHA YAN SHI ROTOLO GUIN ROTOLO GUIN ROTOLO GUIN ROTOLO GUIN ROSA MAIGUÈ ROSA MAIGUÈ ROSA MAIGUÈ ROSA MAIGUÈ CORSA GAN CORSA GAN CORSA GAN CORSA GAN VELA FAN VELA FAN VELA FAN VELA FAN SALATO GAN SALATO GAN SALATO GAN SALATO GAN SABBIA SHA SABBIA SHA SABBIA SHA SABBIA SHA SALVARE BACUN SALVARE BACUN SALVARE BACUN SALVARE BACUN RICCO FUNGFU RICCO FUNGFU ROCCIA YANSHI ROCCIA YANSHI ROTOLO GUÌN ROTOLO GUÌN ROSA MAIGUÈ ROSA MAIGUÈ MAL EDUCATO WU LÌ MAL EDUCATO WU LÌ CORSA GAN CORSA GAN VELA FAN VELA FAN SALATO GAN SALATO GAN SABBIA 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 SA SALVARE BAUCUN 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 PROGRAMMA SIGIANBIAU PROGRAMMA SIGIANBIAU PROGRAMMA SIGIANBIAU SIGIANBIAU SCIENZA CASELLO SCIENZA CASSA SCIENZA COSIE SCIENZA COSHƯA GRAFFIARE QUA GRAFFIARE QUA GRAFFIARE QUA GRAFFIARE guà secondo diar secondo diar secondo diar secondo diar sembrare sihu sembrare sihu sembrare sihu sembrare sihu condanna frase gizze condanna frase gizze condanna frase gizze servire fu servire fu servire fu servire fu parecchi isha parecchi isha parecchi isha isha deve in deve in deve in deve in forma xing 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 scienza xing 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 2. sembrare sembrare condanna, frase condanna, frase servire servire parecchi parecchi deve forma condividere 分享 condividere 分享 condividere 分享 condividere 分享 mensola condividere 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 shanjiao splendere shanjiao splendere shanjiao sparare shè ji sparare shè ji sparare shè ji sparare shè ji corto duan corto duan corto duan corto duan grido hanj grido hanj grido hanj grido hanj mostrare jie mu mostrare jie mu mostrare jie mu mostrare jie mu timido haishio timido haishio timido haishio timido haishio kartella zoom cartello di sari cartello cartella not jie mu y tunnel due condividere condividere mensola splendere splendere sparare corto grido mostrare mostrare timido cartello cartello silenzioso silenzioso da ilai da ilai signore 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 sedersi si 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 je med dormire je si dormire je ok si intelligente tsong ming intelligente tsong ming intelligente intelligente tsong ming liscio starnuto starnuto da da signore signore sedersi sèdersi sèsto di liu sèsto di liu taglia salta salta tièo dormire dormire 睡觉 intelligente congming intelligente congming liscio pinhua liscio pinhua starnuto starnuto così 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 suolo ni suolo ni suolo ni suolo suolo ni ruvido ruvido su ruvido su ruvido su ruvido su sacco dai sacco dai sacco dai sacco dai sacco saldi saldi paimai saldi paimai saldi pai ma saldi pai mail settimo di chi settimo di chi settimo di chi settimo Dici. Qualcosa. Mò wù. Qualcosa. Mò wù. Qualcosa. Mò wù. Da qualche parte. Mò chù. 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 Aspro. Sun. Aspro. Sun. Aspro. Sun. Spazio. Kung jian. Spazio. Kung jian. Spazio. Kung jian. Spazio. Kung jian. Così. Suoi. Così. Suolo. Ni. Suolo. Ni. Ruvido. Su. Ruvido. Su. Sacco. Dai. Sacco. Dai. Saldi. Pai mai. Saldi. Pai mai. Settimo. Dici. Settimo. Dici. Qualcosa. Mò wù. Qualcosa. Mò wù. Da qualche parte. Mò chù. Da qualche parte. Mò chù. Aspro. Aspro.ád. Sôna. Aspro. S iceberg. Sòn. Spazio. Spazio. Kung jian. Spazio. Kung jian. Lúpo. Láng. Lúpo. Láng. Lúpo. Láng. Lúpo. Láng. Lúpo. Láng. Lúpo. discorso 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 trascorrere trascorrere ragno diffusione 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 scogliattolo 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 stare in piedi scogliattolo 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 attività distasi stand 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 zan stazione zan passo bu passo bu passo bu passo bu ancora ancora lupo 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 discorso言语 discorso trascorrere hua trascorrere hua ragno zizhú ragno zizhú diffusione chuan bó diffusione chuan bó scogliattolo sông shú scogliattolo sông shú stare in piedi zhíjá stare in piedi zhíjá stazione zhán stazione zhán passo bu passo bu ancora reng rán ancora reng rán strano chiguai strano chiguai strano chiguai sciopero bá góng sciopero bá góng stupido bá góng stupido bán stupido bán ben stupido ben come zhe yang come zhe yang come zhe yang come zhe yang soleggiato chinglang soleggiato chinglang soleggiato chinglang soleggiato chinglang fornitura gong ying fornitura gong ying fornitura gong ying fornitura gong ying dulce tián dulce tián dulce tián dulce tián tavolo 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 prendere sai chi prendere sai chi prendere sai chi prendere sai chi gusto veda gusto veda gusto veda gusto veda strano veda chí guai chí guai strano chí guai sciopero bà gong sciopero bà gong stupido bèn stupido bèn bà gong come zheyang come zheyang soleggiato chinglang zheyang chinglang fornitura gong ying gong ying dolce dolce tavolo tavolo prendere prendere gusto gusto taxi taxi insegnare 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 raccontare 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 terribile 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 teatro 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 ladro zè ladro zè ladro zè ladro zè pensare rünwey pensare rünwey pensare rünwey pensare rünwey questo zhegge questo zhegge questo zhegge questo zhegge anche se si ryan anche se si ryan anche se anche se si ryan attraverso attraverso 通过 attraverso 通過 attraverso 通過 attraverso 通過 insegnare raccontare terribile terribile teatro teatro ladro ladro pensare pensare questo questo anche se attraverso attraverso mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco futong gettare reng gettare reng gettare reng gettare reng cravatta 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 lenta minuscolo 小 minuscolo minuscolo 小 stanco lei stanco lei stanco lei stanco lei lenta insieme i ci insieme i ci insieme i ci insieme lingua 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 soggetto schiacke soggetto schiacke soggetto schiacke soggetto schiacke spazzare sàu spazzare sàu spazzare sàu spazzare sàu lacrima ianlei lacrima ianlei lacrima ianlei ianlei mal di stomaco futong mal di stomaco futong gettare reng gettare reng cravatta lingdai cravatta lingdai minuscolo sàu minuscolo sàu stanco lei stanco lei insieme i ci insieme i ci lingua sàu lingua sàu soggetto schiacke soggetto schiacke spazzare sàu spazzare sàu lacrima ianlei lacrima ianlei loro chi loro chi loro chi loro chi questi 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 queste pure 太 pure 太 pure pure 太 giro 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 cittadina chen cittadina chen cittadina chen cittadina chen tradizionale tradizionale cuantong tradizionale cuantong tradizionale cuantong viaggio viaggio lihat viaggio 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 tesoro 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 guaio mafan guaio mafan guaio guaio mafan fiducia 信任 fiducia 信任 fiducia 信任 fiducia 信任 loro chi loro chi questi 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 thai pure thai giro giro yu lan giro yu lan cittadina zhen cittadina zhen tradizionale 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 tr IG viaggio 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 l hesing tesoro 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 guaio mafan guaio mafan fiducia fiducia sin rin due volte due volte due volte ombrello ui san ombrello ui san ombrello ombrello ui san capire liege capire liege capire liege capire liege irritato fàn lu Gos irritato fàn luo irritato fàn luo irritato utile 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 precioso eu giazji prezioso eu giazji prezioso eu giazji prezioso io già gi vario gaga vario gaga vario gaga vario gaga vasto guangda vasto guangda vasto guangda vasto guangda dentifricio gagao dentifricio gagao dentifricio gagao dentifricio gagao vista situ vista situ vista situ due volte liangzi due volte liangzi ombrello ombrello u san ombrello u san capire liao jie capire liao jie irritato fanluan fanluan irritato fanluan utile yoyong utile yoyong prezioso yoyong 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 vario gaga vario gaga vasto guangda vasto guangda dentifricio dentifricio gagao dentifricio gagao vista shtu vista shtu shtu villaggio cun villaggio cun villaggio cun villaggio cun aspettare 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 parete di parete di parete di di volere SHIĂĞ volere SHIĂĞ volere SHIĂĞ volere SHIĂĞ noi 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 indossare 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 spa che cosa che cosa gefa che cosa f verse small dove dove, nali, dove, nali, dove, nali, dove, nali, quale, na'iga, quale, na'iga, quale, na'iga, quale, na'iga, quale, na'iga, Volontà Giang Volontà Giang Volontà Giang Volontà Giang Villaggio Cun Villaggio Cun Aspettare Aspettare Parete Di Volere Volere Noi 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 Indossare Cun Indossare Cun Che cosa? Sema Che cosa? Sema Dove? Nali Dove? Nali Quale? Na'ighe Quale? Na'ighe Volontà Giang Volontà Giang Senza U Senza U Senza U Senza U Meravigliarsi Chiji Meravigliarsi Chiji Meravigliarsi Chiji Meravigliarsi Chiji Filato Sha Filato Sha Filato Sha Filato Sha Jovene Jovene Neen Ching Jovene Neen Ching Jovene Neen Ching Jovene Neen linea zigzag mal di denti 牙藏 mal di denti 牙藏 mal di denti 牙藏 mal di denti 牙藏 tonno 金香油 tonno 金香油 tonno 金香油 tonno 金香油 genere 类型 genere 类型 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 generalmente 平时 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 Senza. Wu. Senza. Wu. Meravigliarsi. Chijiji. Meravigliarsi. Chijiji. Filato. Sha. Filato. Sha. Giovane. Nianqing. Giovane. Nianqing. Linea zigzag. Zizi xing. Linea zigzag. Zizi xing. Maldi denti. Jateng. Maldi denti. Jateng. Tonno. Jinchang yu. Jinchang yu. Tonno. Jinchang yu. Genere. Leihing. Genere. Leihing. Generalmente. Píng shi. Píng shi. Generalmente. Píng shi. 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 Píng shi.